check del bar check del bar vai vai, fischi su rigori manca giusto che cazzo vai vai vai, lo va a vedere lo va a vedere, lo va a vedere lo va a vedere lo va a vedere lo va a vedere muoviti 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 dai lo va a vedere tutto di Osimel interviene in action braccio largo cazzo di coro facciare 3 vai con cazzo di coro vai con cazzo di ricore vai rika ma ma va ma è un po' il rigore ma non è un po' il cammino ma non è un po' il cammino non c'è nada non c'è nada non è convinto il braccio è un po' alto e la decisione anche a punto di fare un po' il dischetto e si rischio e si si rischio sul dischetto e si rischio non c'è nada non c'è nada non c'è nada c'è su me si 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 sappiamo le situazioni si si mamma mia mamma mia si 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 si